Abbiamo trattato i diamanti, io sono Lumbuco e tutti sono felici A lei ha tratto un sacco di grotte belle, il problema è che a me non piace grottare Il problema è che, no, oh merda, dietro, eccolo No, no, regà, lo ho preso Sai come si è messo di cuore, 13? Sì, tu è, 12, l'ho fatto, l'ho fatto Regà, mi sai che io mangio la mila Quanti copiare? Certo che ha di mangiare, no, no, non importa Appena scendo a 5 cuori la mangio No, mangerà comunque, devi stare a full, non importa Che significhe di morire? Non solo, che palle Eh sì, effettivamente adesso la mangio Oh, Giacomo, ho fatto qualcosa? Allora Ho trovato un pezzo di oro, sono altre, me ne mancano altri 5 Ve la facciamo pure a Ulisse Andiamo a vedere qua cosa c'è Allora, andiamo un po' Ulisse, ok, ho trovato oro, raga, oro Però non ho torce, porca Zombie, zombie, zombie vicino all'acqua Zombie, tu rimani lì per sempre Facciamo vedere lì sotto che c'è Allora Eh, lo capisco, lo capisco Però, anche, sto cercando di capire come uscire a sto punto Oro, ottimo Tanto Belle tante miele, 4 oro Nice Eh, io ho trovato altre ore, aspettate Però mi serve un attimo fare delle torce Perché sono un muro Allora, lì sotto c'è qualcosa Uh Uh, ma che mi ha colpito Allora, io vi vedo Ma siete abbastanza vicini a me Mi levato un cuore Eh sì, stiamo scavando Ragazzi, siete vicini Perché ci sta là sotto? Eh, quello che stiamo scavando Eh, esatto Io non ti vedo, Ulì Eh, aspetta Vedo proprio il nick È sopra, sopra, sopra Sopra di voi Vedete sopra di voi Uh, tipo 8 ore ho trovato Figata Mi sa che non siamo noi quelli E vedi Come no? No, è impossibile Siete gialli Siete verdi, scusami Siete voi, siete voi, ragazzi Vedete? Siete gialli? Ho detto Mmm No, in quel caso mi sarebbe preoccupato Ma dove è morto qualcuno? No, non è morto nessuno No, è morto qualcuno Ah no, già quello Ha reviato Ok, comunque Ho trovato un paio di ori Tantissimi ori, in realtà Un paio di ori Sì C'ho una paura, Ulizio C'ho una tensione Mamma mia Ok Allora, qua ci sono tipo Altri quattro pezzi di oro Posso farmi La mela per me Quindi va bene Posso mangiare la mela? La mela? E qua c'è qua dentro Sì, sì La voglio mangiare Ok In realtà, ho tre cuori Ragazzi, se non vi dispiace Io mi faccio la spada in diamante Quanto recupera la mela? Scusatemi La mela d'oro le copri 2 più 2 2 più 2, ok, va bene Quindi ho fatto la spada in diamante, regà Ragazzi, allora, calmi Dove siete? Fatemi una spada in diamante Allora, adesso dobbiamo riprenderci Adesso Pullice, presente con la scala Dove siamo scesi tutti E ci siamo divisi Allora, ma io sono dove stavate voi Tipo, vi ho visto per due secondi E voi vi siete alontanati Stava, scava Ora, non so benissimo dove siete Per quello, vi dico Io ho tratto una caverna Piccolina, però Più o meno decente Con tanta roba dentro Non so se ci sono diamanti Sono anche a livello Dodd di 13 Quindi penso ci ci sono diamanti Allora, c'è un po' qui Cerco e arrivo da voi poi Vediamo un po' che c'è dentro Cosa è niente? Che c'è qui? Erro Anche mi serve Niente oro Niente oro No, niente L'ho preso C'era dall'altro lato Ok Allora, coval Prendiamo tutto il coval Va bene, andiamo su Penso che tu l'abbiamo spolpato tutto Alla fine Oh, io c'ho Altri otto pezzi d'oro Io faccio così Mi faccio la mela Mi faccio la mela E me la mangio Controllo in quella parte Se ci sono diamanti In caso torno su Faccio così Allora, c'è una witch C'è una witch Ragazzi, ho cambiato idea Vengo da voi Ho cambiato idea Ti penso io con le frecce che serve Ti preoccupa No, vabbè C'ho anche io le frecce In realtà, va bene Sono le frecce Dici che ho tre frecce Di ucciderla Non credo proprio Oh, porca No, no, veni No, no, veni No, no, no Regà, mi sembra la prossima Mela d'oro, per forza Chiuditi in un muro Eh, ma Ulisse Sei un babbo Me l'ha buttata addosso Non so come è entrata Te lo butta addosso Sì, te lo butta È una witch 22 minuti 21 secondi Mi butta Mezzo cuore Mi butta Eh, vabbè Ciao Eh, ciao Ulisse Eh, non so Eh, però mi sembra Oddio Ah Merda Odio le witch Non sapevo Eh, però anche adesso Non so come usci Aperto, chiediamo il buco qua Non so da dove son venuto ragazzi Credo di qua Credo di qua Ok Eh, ho mezzo cuore Por cacca Se muoio sono nella merda Comunque è mattino E io esco Allora, eh Avete una mela? Ok Eccoci qua Eccoci Sono mezzo cuore Sono del tutto deluso Dalla mia piccola Eh, sai Devi trovare Una mela Eh, lo so Ci sto a provare Pieno di roba Skilletri e enderman Eh, l'enderman Non le puoi uccidere Non problema Ok Un oreggio, raga Allora, eh Ho undici pezzi Metto altri pezzi a cuocere In realtà possiamo farne due di mele Quindi sarebbe utile Se ne prendessi due No, raga, raga Eh, lì ci sono Ma le alberi anche quelli lì Quelli dentro alla Oh, mela Che culo Mela Ho spattato una foglia per sbaglio Ma ho droppato una mela Bravo Vado, vado, vado Il giro pian piano Io che sono tipo depresso Ok Guarda, guarda, ce l'ho io Ce l'ho io, ce l'ho io Ma da me Ancora che passa Cina si alberi E che vuoi Da me Come more Se mi passi a me Mangio Non ci ho fatto Grazie Hai già un'andata, raga Buono Ok Ok Una è la mia È pieno De In realtà Non è a due Dobbiamo fargli ne mangiare due a lui Sì, sì, c'è un'altra ancora Tre E io c'ho tipo Sì, altri unici Sono in mano io Quindi credo poterne fare altre due di mele Facciamo crescere gli alberi sottoterra Con il bon mills ce l'abbiamo Io c'ho quattro osso Ottima idea C'è, c'è, c'avete un sapo Quello che volevo fare io Certo che ce li ho Navling Sì, ce ne sono pure tre Ok, vedete, vedete, fatte, fatte in bravi Finchia, legato Tutti 10 ossa Facciamo, facciamo La famiglia Facciamo Sì, sì, se facciamo Le mele sottoterra Fottega, la aiutiamo A farle lo spazio Vai Ma non cresce Ok Cresce, cresce Tranquillo Guardate, butte, io Spasciate Faccio io Raga, dove trovate la gente Che fa il bon mille così Cioè Mi fa le mele Mamma mia Ma dici, cadono Oh, mele Mela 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 Ok, c'ho l'oro Dammi La faccia Facciamo Facciamo Gli social Mangiatela Di nuove E la prossima Siamo Jacksander È un'altra Melando Ok, doveva Tipo Quattro Quello e mezzo Adesso Vabbè Sono Quattro mero e mezzo Sono Nove Spostanza È cresciuto da solo questo L'ho cresciuto io L'ho cresciuto io L'ho cresciuto io Io figlio Qualcuno? C'è uno scheletro L'ho sentito E palle Eh, vabbè Ma ha colpito due volte Ah, merda Ah, beh, ho perso mezzo cuore Effettivamente So So Oro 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 E Oro? Sì Direi altra mela Significa Anche Aspetta C'è un'altra caverna piccolina Un serio Altra mela Carbone Sì, altra mela Sembra Siano 5 o 6 Pazzi di oro Quindi in realtà Forse riusciamo a farne pure due Beh, regà Allora non stiamo messi No, beh Le mele Ci abbiamo messi Vero Le mele Sono 8 sono ragazzi Questi Così Il resto Puoi lasciarlo dentro Sì, non c'è nient'altro Di interessante Io ho una fornaccia Me la porto Allora, pesa anche io Due fornaccia Dove sta? Burn Maffaca Ok Andiamo di qua Aspetta Viene un attimo Si è caduto qualche mela Qua In frattempo Ah, c'ho due zombie Ci sono No, seguiamo Xander Io direi andiamo di qua Ok Corriamo dritti Dove Xander? Dove? Eh, di quattro episodio